sbagliato. Sono stato strafottuto. Tra un diavolo e un angelo mi sono fatto fottere da un diavolo. Io non ho mai fatto uno spinello da ragazzo, non sono mai andato, né mandrò a puttane, non recluto zoccole. L'unico gioco che faccio una volta ogni tanto, una schedina al totocalcio da 1 euro. Quale diavolo si può nascondere dietro al volto di una Madonna? Lei non mi vuole mollare, per questo è disposta a tutto, quella maledetta. Con lei è iniziata e finisce la mia tragedia. Che schifo! Siete tutte così prevedibilmente uguali. Ogni mazzo di fiori poteva fare il giro a ognuna di voi, sì. A dire il vero, spesso l'ha fatto. Tu poi, che squallore! Io sono qui disperato, ti imploro davanti a tutti, poliziotti bastardi, vicini, lo vedi, mi stanno rivoltando casa, mi hanno ammanettato, mi portano via. Lo capisci, stupida cagna? In carcere solo per colpa di quella maledetta che deve vendicarsi a tutti i costi, e tu, davanti a questo uomo. In ginocchio, lo vedo, sai. Ho capito. Hai scelto di abbandonarmi e tradirmi. Te ne stai immobile con il tuo viso scavato da quelle fosse verticali sino al mento come un mastino napoletano. Che importanza ha quello che ti dicono loro, eh? Che cazzo ascolti? Tu devi ascoltare le mie implorazioni, mi senti? Scusa, amore, cucciolo. Dio, ti amo così tanto. Dio, non meriti tutto questo. E tu, invece, ti fai sempre più brutta, con le tue pieghe tipo grinze di vecchietta sul labbro superiore. Ascolti solo quel verme di Petrelli. Non posso guardare, non posso guardare il tuo sguardo truce. Perché? Perché mettersi contro qualcosa di estremamente superiore? Tu non conosci i tuoi limiti, Gian Burrasca. Sei niente e nessuno. Solo con me puoi avere tutto quello che vuoi, lo capisci? Tu devi essere il mio angelo biondo. Ricordi, tu devi fare l'angelo biondo, maledetto, invece brinderai oggi, vero? Andrai a fare la troia, subito! Certo, ma ti vedi, le tue gambe grosse, il culo piatto, molliccio, il busto completamente privo di curve, dritto come un tronco d'albero. Vuoi saperlo? Mi fai schifo come tutte le altre, però mi servivi come tutte le altre. Mi diverto a giocare con voi le miochette in vetrina. Me ne sono sempre strafottuto delle donne, per questo ho vissuto da dannato. Basta, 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 coi perdoni, basta dimenticare le vostre perfidie. Siete incapaci del sentimento puro dell'amore. Sanguisughe. E nessuno mi vuole credere, abbandonato da tutti. Ma ancora le mie carte da giocare, sì. Non potete fottere Evil. Vi siete coperti il culo, brave. I vostri sporchi traffici, sì, brave, brave. Fatevi proteggere dai vostri magnacci e dalle vostre mafie. Secondo te me ne starò fermo a incassare di nuovo tutto il male? No, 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 no. Dovete pagare la vostra sete di soldi e di sesso. Da te, poi. Cara Matilde delle terre di Canossa, la mia dolce tenera Heidi. Non puoi pugnalarmi alle spalle, sono il tuo uomo, cazzo! Mi sono messo ai tuoi piedi, credi a me, e invece stai lì immobile come una sardina rinsecchita, non vedi l'ora di fare le moine. Tu sei brutta dentro almeno quanto fuori. Ma ti rendi conto?
sopportate la tortura che quella maledetta mi ha inferto. Non capisci che è lei che mi tormenta, che vuole solo avermi? No! Abbandonato come un cane rognoso, pronta a venderti. Te come tutte le altre. Amore, tesoro, uscirò presto, vedrai. Uscirò subito, capiranno, devono capire per forza che lei la pazza, ma stai tranquilla. Non temere, sarò presto da te. Non fare la piccola peste idiota, non ci provare. Mettiti tranquilla, hai un uomo come me, sai che mi prenderò cura in ogni cosa, il lavoro, la casa, la cucina. Casini, sì, casini ne ho fatti, ma sai che sono in grado di sistemare tutto appena esco. Ti premierò di ogni cosa. Ma adesso, togliti quella faccia orrida. Io ora mi butto per terra, sì, donne maledette. Mi volete fare morire di crepacuore? Non ho fatto niente. Tutto dato, ma insaziabili, riconoscenti, vigliacche. Non mi sono mai potuto permettere un momento di difficoltà con nessuna schifosissima donna. Abbandonato, tradito, umiliato. Tieni in mente questo sguardo, cretina, perché io non dimentico. La sesta carta è quella dell'inutilità della tua vita.